Ok, siamo pronti ragazzi. Ciao a tutti ragazzi e benvenuti in questo nuovo video. Io sono Alessia e oggi faremo uno slime. E per questo slime abbiamo bisogno solamente di due ingredienti. Allora, andiamo a mettere in un piattino, un bicchierino, qualcosa, una ciotolina, dell'olio. Poi andiamo a prendere lo smalto, quello dei vostri genitori, o se avete il vostro è ancora meglio, perché se vostra mamma non lo sa si arrabbierà. Andiamo a versare un po' di smalto appunto dentro la nostra ciotolina, bicchiere, qualunque cosa voi abbiate usato, con l'olio mi raccomando, e con qualcosa per girare andiamo a mescolarlo. Io in questo caso sto usando una bacchetta cinese perché io non mando il cinese, cioè nel senso, vabbè, io uso questa perché ho questa e io andiamo a girare. Andiamo a girare, girare, girare. Come potete vedere, un secondo, come potete vedere si è formata una specie di pappetta, però è ancora nell'olio. Dovete andare a prendere un contenitore con un tappo per chiudere, se no si secca ovviamente lo slime, perché lo slime si secca. Andate ad aprire. Io qua già un pezzettino di slime l'avevo fatto e mi è uscito anche molto bene. Come potete vedere è molto piccolo, eccolo lì. Qui è molto piccolo, però è molto carino. Ah già, e nella ciotolina ci mettete un filino d'olio, cioè nel senso, se lo slime, quando lo mettete dentro già l'olio, meglio perché comunque l'olio si trasferirà un po' nella ciotolina e andrà bene. Quindi adesso andiamo a prendere sempre con la nostra bacchetta cinese lo slime, perché è già pronto, lo andiamo a mettere appunto dentro la nostra ciotolina con l'altro slime, perché comunque sono uguali i miei. Voi se non volete rovinare l'altro slime non metteteli insieme perché questo rovina tutto. Questo all'olio e l'altro no. Questo l'ho messo con un altro ad olio dello stesso colore e andrà bene. Sembra una pappetta un po' schifosa, ma poi diventerà la slime, perciò andrà bene. Andiamo a metterlo, andiamo ad aggiungere, se lo volete abbastanza grande dovete mettere abbastanza appunto smalto. Io ho scelto questo colore perché probabilmente è un colore come la pelle, solamente che non mi piace, neanche mia sorella, per questa mia sorella non gli piace, me l'ha dato a me. E io cos'è che lo uso? Per fare gli slime. Tanto lei mi ha detto prendilo, facci quello che... E mi ha detto prendilo, tanto a me non piace. E se non gli piace me lo sono presa io, adesso ci faccio gli slime. Adesso andiamo a spiaccicarlo un po'. Mettiamo appunto questo nella nostra ciotolina bene. E prendete con le mani un po' di olio, come sto facendo io, vedete? E prendete lo slime, mi raccomando bagnate bene l'olio con le mani e con l'olio perché sennò magari si appiccica. E andiamo un attimo a modellarlo per vedere com'è la consistenza, se va bene, se vi piace, cose così. Bene ragazzi, a me è uscito è anche molto carino, potete farlo con tutti i tipi di slime, non vi preoccupate della marca. Io l'ho fatto con lo slime matte, cioè ho fatto uno slime matte perché cioè, non è molto matte, perché adesso c'è l'olio e non è molto matte, ma se volete vedere la consistenza è questa più o meno, vedete? Questo è molto carino, non so se si vede bene il colore, però comunque è un rosa, una specie di rosa carne. Rosa salmone, rosa carne, sì, è là. Alla fine vi giuro ragazzi che avete tutte le mani d'olio, tutte piene d'olio, e adesso non si vede troppo bene sulle mie mani, però se fate attenzione ho l'olio sulle mani. In caso che ne volete andare a fare altro
come adesso sto facendo io, andate a versare altro slime, se è dello stesso colore di prima, versatelo nel vostro stesso bicchierino, nella vostra ciotola. In questo caso sì, il mio è dello stesso colore, voglio fare tutto colorato, tutto normale, tutto un colore unico. Andiamo ad aggiungere appunto lo smalto, chiudiamo lo smalto perché sennò ovviamente si secca e poi non potremo più usarlo. Andiamo a prendere di nuovo la nostra bacchetta e andiamo a girare. Facciamo tutto il procedimento con prima. Intanto che mescolate, vedete tipo che il colore diventa tipo una specie di cosa tutto brutto, cioè nel senso sembra tutto brutto. Poi però quando lo tirate fuori è carino perché poi tipo io sono a casa mia in questo momento, dato che mi annoiamo, ho deciso, dai, facciamo un video. Io vi saluto e ci vediamo la prossima volta. Ciao! Io vi saluto e vi vediamo la prossima volta. Ciao! Ciao! Ciao!